tedesca accoltellata da uno sconosciuto travisato da un casco. Paura sottomarina, la donna grave in ospedale, il cagnolino sparito, caccia all'uomo da parte dei carabinieri. Ho visto colpirla più volte il racconto del signore che ha assistito all'aggressione e ha inseguito l'uomo cercando di fermarlo, invano. La famiglia di turisti era arrivata a Sottomarina solo domenica. Le parole del compagno ancora sotto shock, il sindaco inquietante che ci sia uno squilibrato libero. Ho avuto un annebbiamento, poi l'impatto, le parole del 18enne cubano indagato per omicidio stradale dopo aver travolto l'ex preside a Villorba guidando l'auto della madre senza avere la patente. A casa della vittima allo strazio dei familiari, ed è un vicino di casa l'indagato per l'omicidio di Fatos Cenai, colpito alla testa da un proiettile l'8 giugno scorso. Tra i due continue liti soprattutto per le pertinenze delle loro abitazioni. Mentre l'allerta meteo passa da arancione a gialla per le prossime ore, in Veneto si contano i danni nel Veronese e nel Vicentino per l'ondata che ha colpito nella notte. Più di 4.000 le immissioni in ruolo per l'avvio del nuovo anno scolastico in Veneto. Tra docenti, ATA e dirigenti si rafforza la stabilità delle scuole, ma non basta, restano ancora molti posti vacanti. Nel 62esimo anniversario del disastro del Vajont, la memoria passa anche dallo sport. Torna la partita della memoria, evento che unisce pallavolo e ricordo in campo le Pantere del Rimocco di Conegliano. Buonasera, bentrovate, bentrovati, edizione regionale dei nostri telegiornali. Subito con la cronaca, le notizie che arrivano da Sottomarina di Chioggia. Una turista tedesca è grave dopo essere stata colpita con almeno 12 coltellate da un uomo col volto travisato da un casco. E caccia all'aggressore che col volto travisato da un casco la scorsa notte verso le 23 a Sottomarina con una violenza inaudita ha sferrato almeno 12 fendenti al volto, al collo e al capo ad una turista tedesca di 30 anni di origine polacca che era a spasso col suo cagnolino lungo viale Vittor Pisani all'angolo con via Vespucci. A salvare la donna un primo testimone chiave, questo cittadino marocchino che nel vederla in pericolo di vita le è corso incontro insieme alla cugina, mettendo in fuga l'aggressore. Vado lui e visto lui vado un coltello. Hai visto l'aggressore col sì. Coltello? Quanto grande era questo coltello? Non sono così. Sei sicuro? Hai visto io, non è io, hai visto il coltello. Aggressore alto e robusto, così dalla descrizione sempre del testimone di origine marocchina, che poi lo avrebbe visto fuggire in sella ad una due rote parcheggiata nella vicina via Vespucci. È apparso una moto. La vittima, ricoverata in terapia intensiva e grave ma non in pericolo di vita, era arrivata dalla Germania da poche ore per una vacanza in famiglia. Alloggiava in un B&B a pochi passi dal luogo dell'aggressione con Michael, il compagno 33enne di lei, e il figlio 13enne di lui, entrambi ancora sotto shock. Non abbiamo sentito niente, stavamo dormendo, abbiamo sentito le sirene di ambulanze e forze dell'ordine e poi siamo andati in ospedale, raccontano. È stato terribile, dicono. Chi invece ha sentito le grida di aiuto della donna è stato il calciatore Alessandro Bellemo, venuto a trovare parte della famiglia. È stato lui insieme al fratello Stefano a chiamare i soccorsi, racconta quest'ultimo. E noi siamo stati lì 2 minuti perché l'ambulanza è arrivata proprio immediatamente insieme anche alle forze dell'ordine. Incredulità, sgomento e terrore qui da parte dei residenti sul luogo in cui è accaduto l'orrore, l'aggressione, all'origine della quale i carabinieri incaricati delle indagini non escludono alcuna ipotesi, nemmeno quella di un gesto da parte di uno squilibrato. Intanto continua la caccia all'uomo che ha seminato il terrore nel cuore di Sottomarina. Intanto si continua a cercare il cagnolino della signora, arrivano anche i commenti da parte del sindaco Armelao. Io ho chiesto di poterla ovviamente andare a trovare a nome mio e a nome della città di Chioggia, anche per esprimere vicinanza, perché Chioggia non è questa, Chioggia non è violenta. E sinceramente non siamo abituati a queste aggressioni di questo tipo, insomma. Quindi appena verrà dimessa, diciamo, dal reparto di terapia intensiva, verrà magari riportata nei reparti o di chirurgia, vedremo insomma dove verrà collocata e poi andrò sicuramente a trovarla. Il messaggio del sindaco Mauro Armelao, che ringrazia anche il personale sanitario dell'ospedale di Chioggia che si sta prendendo cura della turista coltellata. Solidarietà estesa anche dal proprietario del B&B preso in affitto dalla famiglia tedesca soltanto poche ore prima del gravissimo episodio di violenza e sangue. Ci eravamo sentiti ieri, erano arrivati all'1:30 circa, famiglia tranquillissima,
all'impressione di brave persone. Questa mattina mi sono un attimo recato al pronto soccorso per sentire come sta. Mi hanno tranquillizzato, è in rianimazione, in coma vigile, comunque non dovrebbe avere più alcun problema, insomma, ecco, speriamo. Mentre i carabinieri stanno passando al setaccio tutte le telecamere attorno all'area tra Viale Vittor Pisani e via Vespucci per stringere il cerchio sull'aggressore, altre telecamere stanno continuando a cercare il piccolo Lucky, il maltese di 11 mesi della turista tedesca scappato dall'accoltellamento. Sono quelle dei droni della SAV, sorveglianza aerea veneta. Il maltese avvistato in un primo momento sul lungomare, poi vicino alle poste di sottomarina, continua a muoversi, creato pure un gruppo WhatsApp di cittadini e cittadine. La cosa bella è che tutto il paese si sta mobilitando per cercare questo cagnolino e proprio il cuore grande di Chioggia e Sottomarina. Siamo tutti con la speranza di trovarlo. La cronaca ci porta nel Trevigiano, è stato denunciato a piede libero per omicidio stradale il 18enne alla guida dell'auto che ieri a Villorba ha travolto un 71enne rimasto ucciso. No, scusate, ma no. Erika, la figlia del professor Diego Lapen, si scusa ma non se la sente di parlare. Gli occhi rossi racchiudono tutto il dolore per la tragedia che ha colpito il padre, ex vicepreside dell'Itis Fermi, 71 anni, travolto in via Trento a Villorba mentre era in sella alla sua bici da una 500 condotta da un ragazzo di 18 anni. Quel dolore profondo ma composto che avvolge l'abitazione di via Diaz. Poco dopo arriva anche il fratello Tommaso. Vengo da un viaggio molto lungo, mi dispiace ma preferisco evitare, grazie. Nella villetta di Ponzano è un continuo via vai di amici e familiari, nessuna voglia di parlare, forte lo shock per quanto accaduto. L'impatto è stato duro. Da un lato il dolore della famiglia di Diego Lapen, dall'altro le indagini che proseguono per ricostruire esattamente quanto accaduto. Nei confronti del 18enne di origini cubane domiciliato a Mogliano è scattata la denuncia per omicidio stradale. Era lui al volante della 500 che ha travolto Lapen mentre era in sella alla sua bicicletta, sbalzandola a diversi metri di distanza. Il corpo del professore è finito nel giardino di un'abitazione mentre la bici è rimasta agganciata alla ringhiera. Per l'uomo non c'è stato nulla da fare. Si è scoperto poi che il ragazzo si trovava al volante dell'auto intestata alla madre senza aver mai conseguito la patente. Così racconta il sindaco Francesco Soligo, tra i primi ad aver raggiunto il luogo della tragedia. Non ho avuto modo di scambiare parole con il ragazzo, al momento era molto scosso. Non possiamo tollerare comportamenti irresponsabili che mettono a rischio la vita degli altri. Chi si mette alla guida senza i requisiti previsti dalla legge commette un atto gravissimo e deve rispondere con pene esemplari. Ha aggiunto Soligo che questa mattina ha incontrato la moglie e la figlia della vittima. Questa mattina ho incontrato la moglie e la figlia del professore, le ho accompagnate per le pratiche burocratiche e la tensione è ancora molto alta. Diego Lapen per anni ha insegnato prima al liceo Da Vinci, poi all'Itis Fermi, di cui ha ricoperto anche l'incarico di vicepreside. Lo ricorda così una vicina e madre di una sua alunna. Come professore come lo ricordate? È buono, sì. Buono, sempre disponibile, sì. Lo vedeva spesso in bicicletta? Sempre sì, passavo di qua a piedi col cane, con la figlia, con la moglie, sì. No, guardi, mi dispiace da morire, proprio. È una cosa grande, perché pensare vai fuori, fare un po' di moto, diciamo, e non torni più. Anche gli altri vicini lo descrivono come una persona buona, gentile, spesso lo vedevano in sella alla sua amata bicicletta. Andava via in bicicletta e ho saputo la notizia, triste notizia, insomma. È riservato, ho capito. Anzi, no. Purtroppo mi dispiace tanto perché sì, era una buona persona, parlava spesso, era buono. Lo vedevo uscire in bicicletta? Sì, vedevo uscire in bicicletta. Abbiamo ascoltato le parole dell'avvocato difensore del 18enne, sentiamo. Il ragazzo, mi riferisce alla mamma, è sotto shock, continua a piangere da ieri e ricorda poco. Riferisce di avere un ricordo annebbiato, nel senso che ricorda di aver avuto un annebbiamento nel momento appunto
in cui stava conducendo l'autovettura e poi si è reso conto dell'impatto. Continua a piangere, ricorda poco o nulla il 18enne di origini cubane, responsabile del tragico investimento di Villorba in cui ha trovato la morte il 71enne Diego Le Pen. Nell'abitazione di Mogliano in cui è domiciliato con la madre si è chiuso nel silenzio. Il giovanissimo, che non aveva mai conseguito la patente né aveva il foglio rosa, non era in stato di alterazione, non aveva assunto quindi né alcol né sostanze, come sottolinea il suo difensore, l'avvocato trevigiano Fabio Crea, perplesso sulla ricostruzione del sinistro. Dinamica, direi in questo momento difficile da ricostruire, particolarmente strana trattandosi di un rettilineo. L'impatto è stato sicuramente violento, però diciamo al momento non è facile determinarlo con certezza, proprio per lo stato di shock del ragazzo che non riesce a ricordare perfettamente l'accaduto. La macchina è stata sottratta all'insaputa della mamma, quindi chiaramente la mancanza della patente e dell'abilitazione alla guida certamente può essere stato la concausa di una dinamica che al momento è difficile da comprendere. Sarebbe stata la prima volta che il ragazzo sottraeva la macchina alla madre. È stato un gesto improvviso che l'ha sconcertata, ha sentito che il ragazzo a un certo punto l'ha chiamata quando è avvenuto l'incidente mortale, il ragazzo l'ha chiamata subito e la mamma è rimasta altrettanto scioccata dal fatto di non vedere l'autovettura fuori dalla propria abitazione. La difesa attende ora lo svolgimento degli accertamenti da parte della procura, l'autopsia probabilmente e gli approfondimenti sulla dinamica rispetto alla quale l'avvocato ipotizza di nominare un consulente di parte. Il suo assistito, incensurato, è al momento indagato a piede libero per omicidio stradale. Credo che anche il fatto che oltre al danno non sia scappato, questo è un elemento che nella tragedia, nel reato, nella disgrazia può aver consentito alla procura di non procedere nella richiesta di misura. Quanto alla famiglia della vittima, non ci sono stati al momento contatti da parte del 18enne e della madre con i figli di Le Pen, troppo recente l'accaduto. Successivamente credo che un percorso di avvicinamento ci possa essere, visto il rammarico che tanto la mamma quanto il ragazzo stanno provando in questo momento. Ed è un vicino di casa l'indagato per l'omicidio di Fatos Cenai. Svolta sull'omicidio di Fontaniva di Fatos Cenai, il pensionato 58enne di origini albanesi. Un vicino di casa, un 40enne italiano con cui Cenai aveva spesso liti, è stato indagato a piede libero per omicidio volontario. Liti che riguardavano i limiti delle loro proprietà e anche dell'installazione di videocamere di videosorveglianza. Non sarebbe dunque la pista dell'Est quella che porta alla risoluzione del caso, come ipotizzato in precedenza. L'omicidio non sarebbe quindi una vendetta legata al lavoro di guardia carceraria in Albania. Lo scorso 8 giugno Cenai fu trovato agonizzante in via Casoni Basse a Fontaniva, colpito da un proiettile alla testa. Morirà dopo 3 giorni. Dalle indagini emerge che il sospettato, un vicino di casa, avrebbe architettato il piano nei dettagli, dal mezzo utilizzato per raggiungere il luogo del delitto, una mountain bike, all'abbigliamento. L'uomo conosceva bene le abitudini del pensionato albanese, descritto da tutti come una persona tranquilla e socievole. Una persona cordiale che ci salutava sempre, molto la mano, anche sembrava una persona molto mite anche. Quella domenica mattina il vicino lo aveva aspettato proprio lungo il tragitto che Cenai faceva abitualmente per recarsi alla fattoria didattica dove lavorava, per poi sparargli un colpo che lo avrebbe raggiunto alla testa. Il presunto omicida, quindi, aveva pulito la scena facendo sparire il bossolo per poi fuggire. Ora si attende la perizia balistica del RIS di Parma, svolta sulla base delle ferite rilevate. Siamo al maltempo, l'allerta arancione passa a gialla nelle prossime ore in Veneto. Nella notte i danni non sono mancati a partire dal Veronese, in particolare l'area orientale e a sud tra San Bonifacio, Villa Fontana, Dioppeano, Bovolone e Isola della Scala. Fortissime le raffiche di vento che hanno sradicato numerosi alberi e grossi rami finiti sulle strade e su alcune auto, così come tegole dei tetti. Poi il nubifragio che ha allagato diverse strade e abitazioni, registrati anche dei blackout in serie.
Maltempo anche nel Vicentino, colpita soprattutto la zona di Lonigo. Alberi divelti, rami in strada, viabilità compromessa, allagamenti e danni. Le conseguenze causate dalla violenza del vento e dalle forti piogge che si sono abbattute in nottata nel Vicentino, colpendo soprattutto le zone di Lonigo, San Germano dei Berici, Sarego, Mossano, Longare e Brendola, impegnando le squadre dei Vigili del Fuoco in oltre 60 interventi per liberare le strade e mettere in sicurezza le strutture da quella che è stata una tempesta senza precedenti e che ha lasciato diverse zone al buio. Non sono stati registrati danni a persone. In tanti anni questa forza della natura che si è abbattuta purtroppo anche su Sarego è la prima volta che ci capita di vederla in questo modo. Si facevano 10 metri e c'erano piante per terra, soprattutto nella zona collinare, su via Grotte. Si parla di pali del telefono, cavi del telefono, cavi della corrente elettrica, piante divelte, piante cadute, macello. Il macello veramente, una cosa assurda. Danni a case, sì, abbiamo dei cittadini che purtroppo hanno avuto seri danni alle coperture piuttosto che alla muratura dell'edificio stesso, o ai giardini, gazebi volati, tende volate. Drammatica la situazione a Lonigo, dove alberi anche di grande fusto sono stati letteralmente sradicati, come in via Chiampan. È dal 2019 che non succedeva una cosa così devastante nella nostra città. Tra l'altro io l'ho vista anche praticamente in diretta, perché ieri sera ero in comune e sono uscito alle 10:30 di ieri sera, e che stava passando il Fortunale, e tra l'altro ha anche sradicato un albero, un tiglio che è nel parco del comune, ma di questa violenza non abbiamo ricordi. Abbiamo una lista di richieste di interventi che è incredibile. Interventi in corso anche per liberare il torrente dai rami. Stiamo intervenendo in un torrente che è il Togna, che è nella frazione di Madonna, perché gli alberi caduti stanno mettendo a rischio la possibilità di defluire dell'acqua, quindi dobbiamo essere pronti a tutto. Criticità anche a Brendola, fin dalla notte il sindaco in sopralluogo con le squadre dei tecnici. Una mura è crollata in via Montoni a Vo di Brendola, state alcune piante che sono cadute, poi a San Vito, vicino al cimitero in via Ugo Foscolo, sono cadute altre 2 o 3 piante, e alcune abbiamo adesso dato urgenza di tagliarle perché sono pericolanti, e poi a San Valentino anche lì alcune piante si sono mandate in mezzo alla strada. Con la protezione civile e i vigili del fuoco siamo riusciti insomma a liberare tutto quanto. Abbiamo ascoltato il racconto dei residenti. Mai visto di un'intensità così forte, un evento atmosferico così forte. Lo vedi nei film, come ripeto, magari in America forse sono un po' più abituati a questi eventi atmosferici, però qui io non ho mai visto un'intensità così forte. La testimonianza di una residente di Lonigo che ha fatto appena in tempo a rientrare a casa prima che si scatenasse la tempesta, anticipata da una serie di lampi, e poi l'inferno, il vento con fortissime raffiche. Ora la conta dei danni. Noi eravamo fuori col cane perché abbiamo visto, insomma, c'erano tanti lampi, c'era il cielo illuminato a giorno, e poi è venuto su un vento forte, quindi ci siamo rintanati in casa, abbiamo chiuso un po' tutti i doppi vetri, e nell'arco di poco tempo è venuto su un tornado, sembra. A un certo punto poi noi guardavamo dalla finestra e vedevamo queste, tipo sembravano dei cerchi di acqua, una cosa inspiegabile, lo vedi solo in televisione, nei film secondo me, e improvvisamente abbiamo sentito un botto e abbiamo aperto la porta e c'erano vetri ovunque, e abbiamo il camino del tetto che è crollato, l'antenna che non c'è più, probabilmente ci sono anche dei danni perché ci sono dei coppi del tetto che sono spostati, poi abbiamo tutti i doppi vetri rotti e anche la porta. Sì. La potenza del vento ha trasportato una trave in legno addosso alla casa, un boato spaventoso, lo sconcerto. C'è stato un forte boato, io stesso che ero in attesa di aspettare che finisse questa tempesta, ho cambiato stanza per paura che crollassi il tetto. È stata una cosa spaventosa. Alla mia età mi ha veramente impressionato a morte. Numerosi gli interventi dei vigili del fuoco anche nella zona artigianale di Lonigo. I danni sono evidenti, si vedono, il tetto del capannone, i portoni, i macchinari, la tromba d'aria è entrata, ha fatto un disastro, acqua e vento. Adesso stiamo ramboccando le maniche e andare avanti.
Scene che si vedono solo nei film, raccontano i residenti della zona, a chi studia gli eventi estremi, figli di un clima che sta cambiando. La maggior parte dei danni sono dovuti da forti raffiche di vento lineari, ho detto downburst, però ecco, non è escluso che potrebbe essersi formato un tornado. Lo scopriremo nei prossimi giorni, nelle prossime ore, se qui è una delle aree interessata dal tornado. La vicenda del forum sessista da Bruxelles, l'europarlamentare Alessandra Moretti annuncia il suo primo passo giudiziario. Oggi ho finalmente depositato presso la Procura di Roma la denuncia a querela contro il sito sessista FICA.eu, di cui, come sapete, è stato individuato anche il proprietario, che pare essere un italiano residente a Firenze. Come ho sempre detto, dalle parole bisogna passare ai fatti e la denuncia è un fatto importante. Adesso spero che si proceda celermente ad individuare e ad approvare un quadro normativo che permetta davvero di perseguire e di condannare i responsabili di questi atti di violenza ormai inaccettabili. Sono più di 4.000 le immissioni in ruolo per il nuovo anno scolastico, ma restano ancora tanti posti vacanti. Via l'anno scolastico con 4.020 nuovi insegnanti di ruolo. Un grande lavoro, come ricorda il direttore generale Marco Bussetti, quello compiuto dagli uffici dell'ufficio scolastico per il Veneto. Si procede spediti sulla via della stabilizzazione del personale nelle scuole, anche se restano delle criticità importanti. Tra i nuovi assunti, 950 docenti di sostegno e 990 del personale ATA. In servizio anche 21 dirigenti scolastici, riducendo a sole 18 le reggenze su posti vacanti. Novità storica per gli insegnanti di religione. Dopo circa 20 anni sono 491 le assunzioni, con le diocesi di Padova, Vicenza e Verona, oltre quota 100 ciascuna. Ma rimane un forte bisogno di docenti in alcuni dei settori chiave. Ancora 97 cattedre scoperte nella primaria, 115 nelle secondarie per le materie letterarie e posti vacanti anche in matematica, informatica, scienze naturali, chimica e biologia. Un bilancio complessivo positivo che segna un passo avanti verso la stabilità del personale scolastico veneto. Per l'anniversario del Vajont torna la partita della memoria. Pubblico delle grandi occasioni atteso alla VHV Arena di Belluno per la partita della memoria, primo evento del calendario commemorativo del 62esimo del Vajont. Il 15 settembre alle 18:30 lo spettacolo sarà assicurato e ai massimi livelli. In campo le Pantere di Conegliano della Prosecco Docchi Moco Volley contro le Pink Panthers della CDA Talmassons Volley. Siamo felici di riabbracciare la Prosecco Docchi Moco Volley Conegliano, perché è sicuramente la squadra più forte al mondo e quindi per noi è un onore e un orgoglio poterli avere qui dopo l'esperienza a Longarone nel 60esimo del Vajont. L'abbiamo voluta richiamare la partita della memoria per unire, diciamo così, che lo sport possa anche contribuire a non dimenticare. E sarà una partita che andrà oltre il risultato per sottolineare il valore del ricordo e la forza della comunità. Giambattista De Mari, dirigente del team di Conegliano. È una società di altissimo livello. Basti pensare all'ultima stagione agonistica in cui sono stati raggiunti tutti gli obiettivi a livello nazionale e internazionale, però ha sempre una grossa attenzione per il territorio e per le iniziative a scopo sociale, come ritengo sia la partita che verremo a disputare il 15 di settembre qui a Belluno. Prezzo simbolico per l'incontro, intero €7, gratuito sotto i 14 anni, prevendita online. Un amichevole di lusso pur nell'imminenza del campionato che inizierà a ottobre. Le Pantere di Conegliano attualmente sono in Thailandia impegnate nel mondiale del volley femminile. Ci sarà sicuramente qualche assenza, ma sarà comunque un amichevole di spessore in quanto gran parte del roster sarà presente. E con la partita della memoria si inaugureranno gli eventi per commemorare il disastro del Vajont. Fra tutti spicca l'appuntamento dell'8 ottobre quando saranno rinnovati i patti di amicizia costituiti negli anni dal Comune di Longarone. Abbiamo voluto dedicare proprio una giornata richiamando tutte quelle che sono le comunità con cui abbiamo instaurato negli anni, nella nostra storia, patti di amicizia o gemellaggi, sia legati alla comunità di Longarone sia quella di Castellavazzo prima della fusione, in modo da veramente riabbracciare. Saranno circa una ventina, quasi tutti hanno dato la loro adesione. Si chiude così il telegiornale, le previsioni del tempo subito dopo la sigla. A tutti l'augurio di una buona serata, arrivederci.